guardia porche lui Eureklus ha segnato il regolo pretende, Patrice Evra, Patrice Evra. Grande Patrice Evra, Patrice Evra, Patrice Evra, Patrice Evra. Patrice Evra, Patrice Evra. Patrice Evra, Patrice Evra, Patrice Evra. Patrice Evra, Patrice Evra. Patrice Evra, Patrice Evra. Patrice Evra, Patrice Evra. il giame madonna ah non lo so che compro te l'altro? e io anche chi compro te l'altro? chi? vabbè cazzo ah no quello è vero Grazie a tutti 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 Grazie a tutti